insieme. Lo predichiamo Cristo, potenza di Dio. Lo predichiamo Cristo, Figlio di Dio. Lo predichiamo Cristo, sapienza di Dio. Lo predichiamo Cristo, agnello di Dio. E ogni ginocchio, Io non voglio andare a altro predica, ho preparato l'altra predica, però voglio andare nella direzione, perché oggi in Congo, fra poco farà funerali del nostro zio. Se io dico il nostro zio, come ho detto, siamo la famiglia. Come abbiamo il corpo ha tanti membri, la testa, la bocca, le orecchie, i piedi, tutti fanno un solo corpo. Se un dito è ferito, tutto il corpo è ferito. Allora, se qualcosa cade nella famiglia, cade a noi tutti. Allora, io, come oggi in Africa, ci sono i pastori, sta predicando per portare il corpo dove, nel cimitero, dove è venuto questo corpo là. Io prima, il nostro zio è nato il 27 luglio 1951. Quest'anno ha fatto 66 anni. È morto il 28 agosto 2017. È nato 27 luglio 1951, è morto 28 agosto 2017. Abitava in Congo e Kinshasa, era sposato, era ingegnere e aveva avuto 3 figli, 2 femmine e un maschio. Era anche cristiano. La cosa mi è piaciuta, era un cristiano. Veramente uomo che temeva il Signore, uomo che serviva anche il Signore. La cosa più capitale, so che dolore perde uno della famiglia, so. Fisicamente, anche io ho passato, ho perso la mamma, ho perso il papà, ho perso il fratello, so qual è il dolore. Ma la cosa migliore, come dice Paolo, la morte è un guardiano per me. Dici amen. Amen. Dì a tuo fianco, la morte è un guardiano per me. Perché io parlo di questo? Io dico, Signore, io andrò in direzione, come di là da noi in Africa, sta facendo culto, e fra poco andrà al cimitero. Portare questo corpo in terra, dove Cristo l'ha preso. Quando torna a Genesi capitolo 1, carissimi miei, quando Dio ha creato il mondo, la frase morte non esisteva. Guarda Genesi capitolo 1, capitolo 2, non c'era. Dio ha creato tutto. Genesi capitolo 1. Tutto Dio ha creato era buono. Dio ha messo le persone, già vivete, fate tutto, potete fare. Dio ha dato l'autorità all'uomo. Le cose che noi vediamo sulla terra, è l'uomo che ha dato il nome. Perché Dio ha dato l'intelligenza e la sapienza all'uomo. Leone, capra, maiale, scimmia, pondù, semol, c'est l'uomo che ha dato quel nome. Allora Dio ha detto che dominate, ma c'è una cosa che voi non potete toccare. Entriamo nel capitolo 3, un giorno la Bibbia dice, leggiamo questo. Cominciamo da 1, anche io sarà breve, ho mezz'ora. Cominciamo da Genesi capitolo 1, da versetto 1 fino a 6. Voi scrivete e seguite nella vostra Bibbia per guardare un po' di tempo. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. All'inizio Dio ha creato il cielo e la terra. La terra était informe, vide. Nella terra non c'era niente, c'era buio. In quei tempi là, lo Spirito Santo si muoveva. E il primo giorno Dio ha detto che la luce fu, c'è la luce. Che questo c'ha e a questo. Fino a tutto là Dio ha creato. E Dio ha dato tutto all'uomo di guidare. Nel capitolo 3, io tanto così voi seguite nella Bibbia. Genesi capitolo 2, capitolo 3. Nel capitolo 3... leggiamo nel versetto 19, qualcuno mi legge questo in italiano. Io ce le leggerò soltanto 19. Qualcuno mi legge in italiano questo. 19. Genesi capitolo 3, versetto 19. Con il sudore della tua faccia mangerai pane, finché tornerai nel suolo, perché da esso sei stato tratto,
perché polvere sei, e in polvere devi tornare. Perché tu tornerai in terra dove ti ha preso. Sei povero e povero tornerà. La morte per i cristiani è un guadagno, perché c'è una cosa che ti aspetta in cielo. Qui Adamo e Eva hanno perso, hanno caduto, hanno disobbedito a Dio. Dio ha detto, perché avete fatto quello che vi è impedito? Ma come un Dio misericordioso, un Dio d'amore, un Dio di grazia, ha perdonato. Ha detto, ma c'è l'unica cosa, col sudore che mangerà. La donna partirà con la sofferenza. Se vedi nella terra e tu nella terra, sei povero. Questa è la busta, caro. Quando Johnny morirà, lo metterà sotto terra. Una settimana, 2 settimane, cosa diventa polvere. Ha detto, tornerà nella terra. Perché gli ha detto così? Perché Dio ha creato la donna, ha fatto il disegno, ha fatto la terra, ha soffiato. E la donna è creata. Mi piace tanto cosa dice Apostolo Paolo. Leggiamo Filippesi capitolo 1. La tema di messaggio Cristo è la mia vita. Cristo è la mia vita. Yesu ndeko nabo, Yesu ndeko nabo lingo, yo olinginga, yo linginga mingi, yo kufela kinga iyo talisi. Oh, nganalingi ko Yesu Masia, Alleluia na Yesu nganalingi ko lonanga. Et quand on dit Jésus est mio amico fedele, Jésus è morto per me e è andato a preparare un posto affinché io essi dove lui è. Nel Filippesi capitolo 1, seguite nella vostra Bibbia, leggiamo questo dice Paolo. Paolo sta dicendo una cosa molto molto bella, da capitolo 20, da versetto 20. Filippesi 1, da 20 fino a 23, io vado in francese. Selon ma ferme attente et mon espérance, je n'aurai honte de rien. Mais maintenant, comme toujours, Christ sera glorifié dans mon corps avec une pleine assurance, soit par ma vie, soit par ma mort. Wow! Paolo ha detto che sia nella vita, sia nella morte, Cristo sarà sempre glorificato. Amen. Carissimi, sia nella vita, Cristo deve essere glorificato. Anche quando morirò, Cristo deve essere glorificato. John ha detto, Signore, vorrei venire a riposare. Anche io, John, vi parlo sempre, non ho paura della morte. No. Avrò paura della morte, se morire nel peccato. Finché sono conosciuto il Signore, non ho paura. Prendimi a venire a riposare. Perché sia nella vita, Cristo deve essere glorificato. Nella tua vita, chi glorifica? Adesso siamo, il mondo, siamo nei guai. Perché sia nella morte, Cristo sarà sempre glorificato. Car Cristo è ma vita. Nel 2020. Leggi un po' 21. Per me infatti vivere è Cristo e il morire un guadagno. Ah, wow. Paolo è scemo. Paolo è scemo. No, ne mi leggi ancora 21 ancora. Per me infatti vivere è Cristo e il morire un guadagno. Per dire questa frase deve avere la fede. Dite amen. Deve conoscere chi è Cristo. Ancora mi piace quella frase. Per me infatti vivere è Cristo e il morire un guadagno. Morire è un guadagno. Perché Paolo sa, mi sto traslocando.
Paolo sa, nel cielo non c'è più litigio. Paolo sa, nel cielo non c'è più le fatture. Paolo sa, nel cielo non c'è più le critiche. È un guardiano. Nasika kakutonga kuchola. Di là c'è sempre la gioia. Dimentichiamo le fatture, dimentichiamo i problemi, dimentichiamo le critiche, perché un guardiano mi riposerò nella tranquillità. Cristo è la mia vita. Morire un guardiano. Va ancora nel 22. Perché se continuare a vivere nella carne mi frutta lavoro, non so cosa scegliere. 23. Desidero andarmene ed essere col Cristo, e sarebbe preferibile, ma continuare a vivere nella carne è più necessario per il vostro bene. Je suis pressé dans deux côtés. Sono stress nei due lati, o vivere o morire. Ma Paolo ha scelto di morire. J'ai des désirs de m'en aller e d'être avec Cristo. Grazie a Dio. Ha detto, ho il piacere di andare, di traslocare, di vivere con Cristo. Paolo conosceva Cristo. Paolo sapeva la vita che vi passerà. Tu passeras, tu passeras, tu passeras. Iloba, ekotikala. Tutto passerà, carissimi. Bisengo ekotika. Adesso i cristiani vorrebbero piacere. Nake nangana bina nangai. Okobina na yoke bina lifelo. Amen. Nakisasa in Congo, i pastori cominciano a ballare nelle discoteche. Perché è diventato la moda. È diventato la moda. Ho visto la mattina che un pastore ancora ha ballato il canto di Fali. Ho detto che mi piace tanto quello canto. Tokomi wapi? Toloba di. Un pastore. La mattina oggi preparava. Ma sta difendendo. Siamo nella confusione. Siamo nella confusione, carissimi miei. La salvezza è individuale. O uno renderà conto per lui. L'amore mi aspetta Gione. Il giudizio aspetta Gione. Gione quando arriverà la morte, dove sarà? Dove andrà? Paolo ha detto che per me la morte è un guadagno. Ho due cose mi strette. O vivere, o andare. Ha detto che mi piace traslocare, vivere dove c'è Cristo. C'è un giorno, nel 2 Samuele capitolo 12, Davide, il suo figlio è malato. Davide digiunava. 2 Samuele capitolo 12, dal versetto 15 fino a 26. Davide ha digiunato. Davide non mangiava. Davide si mette nella polvere, metteva i sacchi. Ha detto che no, Signore, abbi pietà di questo figlio. E dopo ha saputo che il figlio è morto. E il giorno il figlio è morto, cosa fa Davide? Si è alzato, è entrato nel bagno, ha tagliato la barba, ha cambiato i vestiti, ha detto portatemi da mangiare. Paolo, Davide è scemo ancora, secondo scemo Davide. Ha detto al servitore portatemi da mangiare. Perché il figlio è morto, lui non tornerà più. Io che andrò verso di lui. Perché Davide conosceva il suo Dio ancora. Ha detto che c'è un posto che ci ha preparato il nostro Dio. Yesu ndeko nabo, Yesu ndeko nabo, yo linginga. Yo linginga mingi, yo kufela kingai o dalisi o ngana lingiye nalingi kolo ye. Yesu Masia, Alleluia, Alleluia na Yesu ngana lingi
ngai nalingi kolo nanga aleluya na soko pasi soko pasi sokoli yokolongwa inanga te yo sopaki makila ipweki. E quando anche se è malattia, anche se è la morte, anche se questo, tu non si separa da me. Tu sei sempre con me. Abbiamo cari miei, abbiamo fatto una bella scelta. La scelta che abbiamo fatto io e te ci porterà in cielo. Tutto passerà, il piacere passerà, le macchine passeranno, le case passeranno, i vestiti passeranno, però la parola di Dio non passerà mai. C'è qualcosa che ti aspetta io e te, è la morte. Il giorno della morte dove sarà? Il mondo dà sempre nel piacere, il mondo vuole piacere. La Chiesa adesso ha paura di predicare l'appentimento, perché quando predica l'appentimento la gente non viene più. Io, John, predicherò pentimento perché sa che Cristo arriva fa presto. Cristo sta arrivando, carissimi miei. C'è tante distrazioni nel mondo, c'è tante distrazioni nella Chiesa. La gente piace il mondo. Però dobbiamo sapere una cosa, che la morte ci aspetta. Quando la morte arriva, dove sarà? Salmi 90, versetto 12, che insegnami a contare il mio giorno. Nel leggi in Salmi 90, 12. Signore, insegnami, carissimi, ogni giorno dico, Signore, insegnami a contare il mio giorno. Dio ti ha dato il giorno di vivere. Devi sapere gestire, devi sapere contare, devi sapere vivere il giorno che Dio ti ha dato. Leggi Salmi 90, 12. Insegnaci a contare i nostri giorni e giungeremo alla sapienza del cuore. Enseigne-moi à compter mes jours. Oh carissimi, la morte, ormai vede, ti dà coraggio. John ha passato con la sofferenza, ha perso papà, ha perso la mamma, ha perso fratelli. Ho detto, Signore, fratello era caro per me, fratello è diventato come papà per me. Ti ha detto che John, lui non tornerà, tu devi camminare perché lui non tornerà, che tu andrai verso di lui. Come ha detto Davide, io andrò. La cosa più piacere, il fratello, il nostro fratello maggiore, il nostro papà era cristiano, conosceva suo Dio. Lui non tornerà più da noi e noi che andremo verso di lui. Leggiamo un po' Apocalisse 14, 13. Cosa dice per i santi che morono? Rivelazione, Apocalisse capitolo 14, versetto 13. Quindi udii una voce dal cielo che diceva: scrivi, beati i morti che muoiono nel Signore, sin da ora. Sì, dice lo Spirito, poiché si riposeranno dalle loro fatiche. Li accompagnano infatti le opere loro. E scrivi. Ho sentito una voce dal cielo che scrivi. Beati i morti allora che muoiono nel Signore, ecco si riposa. Beati i morti che muoiono nel Signore, le loro opere lo seguono. Quando sei ancora vivo, cari, fai bene. Quando sei ancora vivo, carissimo, continua a fare bene. Anche in questo sono cattivo verso di te, continuate a fare bene. Amate uni gli altri e perdonate. E tue opere ti seguirai in cielo. È scritto nella Bibbia. Beati i morti nel Signore. Ho letto ancora la contraddizione di questo. Ezechiele ha detto che fa male al Signore, 33, quando un peccatore muore, fa male a Dio, perché va a finire all'inferno. Ma Dio non vuole questo. Ha detto, beati i morti nel Signore, le loro opere le seguono. E il mio caro fratello maggiore, e il mio papà, le sue opere le seguirà. So che nella carne è sofferente,
e dolorose, però lui è andato a destra di Padre, perché conosceva il Signore. Se non conosceva il Signore, non potete predicare questo. Beati i morti che muoiono il Signore. Le loro opere lo seguono. En français, j'entendais dire une voix qui disait, errez dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, afin qu'ils se reposent. La morte è un riposo. Paolo diceva la morte è un trasloco. La morte è un guadagno. C'è due cose che ti aspetta John e te. C'è due cose che ti aspetta John e voi che mi seguite. La morte. Quando morirò dove tu sarai? Già fatto la domanda. Signore, John è mia morte. La morte quando arriva non avete nessuno carissimo. C'è un canto che si canta in lingua, devo fare la traduzione in italiano. Soki nzambe abenginga eloko nini nakomema nakokende maboko pamba o molimo kaka. Se Dio mi chiama oggi, cosa devo portare? Andrà male. Tutti noi qui ti aspettano 2 metri nel cimitero. La barra è sempre 2 metri. C'è un buco di 2 metri, ti metterà John là. I vestiti non servirà. Mi può anche fare il funerale con patroncino, anche con la maglietta. Non mi sentirà più freddo. Perché sono già morto. Non preoccupare a comprare le giacche di no, anche patroncino, anche maglietta piccola. Perché non servirà più a niente. Come sono figlio ancora mi compra i vestiti adesso. Quando mo non servirà più quella vestiti là. Se mi vuoi comprare i vestiti mi compra adesso la giacca di mettere adesso. Giorno funerale mi compra paloncino, anche ciabatte, anche mani, anche come le chaussette, come si chiama le chaussette? E le calze. Se vuoi comprare le scarpe a giorno, compra adesso che lo mette adesso. Giorno mio funerale le scarpe non mi servirà. Non mi servirà le scarpe. Io dico davanti a tutti. Anche nei miei, quando morirà papà, non preoccupare di comprare le giacche costose, strass benediti. No, le scarpe no, cosa so di mangiate? Comprate anche i pantaloni di 2 franchi. Mettete a John. Anche se la gente parlerà, sono già morto. Dice papà di nemmeno è morto, l'hanno sepolto con pantaloni di 2 franchi. È già morto. Quando sono ancora vivo, portatemi le giacche. Il giorno funerale non mi servirà più. Non mi servirà più. Quando mettete nella bara, anche se piove, non sentirà cosa pioggia là. Anche se c'è 0 gradi, io non sentirò, perché sono già morto. Preparate quando tu sei ancora in vita, carissimi miei. Preparate quando tu sei ancora in vita. Quello giorno là, questo non servirà. Quello giorno là, questo non servirà. Quello giorno là, i soldi non servirà. Kitoko te, nzambata kamutima. Monene te, ya solo nzambata kamutima. Bilamba te, noi vestiti, noi soldi, Dio guarda il cuore. Perché litighiamo per questo mondo che passerà? Cerchiamo le cose di cielo. Gesù nel Giovanni capitolo 14 parla con i suoi discepoli. Fra poco vi lascerò. Deve morire. Però io andrò a preparare un posto. Non mi leggi questo. Da 1 a 5, Giovanni 14. Gesù è andato, ci ha anticipato a preparare un posto per te e per me. C'è tanto posto in cielo per te e per me. Giovanni capitolo 14. Non si turbi il vostro cuore. Credete in Dio e credete anche in me. Nella casa del Padre mio ci sono molte dimore. Se no, vi avrei forse detto che vado a prepararvi un posto? E quando sarò andato e vi avrò preparato un posto, ritornerò e vi prenderò presso di me, affinché dove sono io siate anche voi, e dove io vado, voi conoscete la via. Gli dice Tommaso: Signore, non sappiamo dove vai, come possiamo conoscerne la via? C'è tante dimora. Voi sapete in cielo non sarà locatore, come si dice locataire? Come si dice in italiano locataire?
non sarà il tuo proprietario, non sarà l'affitto che se non paga ti chiama l'amministratore. John sei in ritardo, di là non sarà più in ritardo, perché Cristo ha pagato tutto. Dite amen. Non sarà più da affittare e tua dimora hanno già costruito di in cielo. Ciao mamma Wopi, Dio ti benedica, mi segue veramente bene, amen, mi piace. Di là non sarà da affittare, tutti avremo il nostro luogo di dimora per l'eternità. Vi ha preparato un luogo, Cristo ha già preparato, carissimi, c'è posto per te, Dio ha già preparato un posto per noi tutti. Aspetta soltanto a te. C'è tutto l'indirizzo, c'è tutto che abbiamo fatto. Aspetta soltanto a te, arriverà. Ma Dio vuole che avremo un lungo giorno di vivere, di fare ancora il suo lavoro. Quando il mio giorno arriverà, adesso il giorno viene a riposare. Viene a riposare, carissimi. Il nostro Dio fra poco lo porterà nella terra. Come Dio ha detto che sei povero e tu nella povera. Fra poco, dolore, sofferenza per tutta la famiglia. Lazzaro, Giovanni capitolo 11, Lazzaro amico di Gesù. Lazzaro è malato. Le sue due sorelle, Maria e Marta, hanno sentito che Gesù è vicino alla loro casa. Hanno detto, andate a chiamare Emanuele, perché il suo amico è malato. Gesù non ha avuto tempo di venire, ha avuto tante cose, ha detto che arriverà. Gesù sapeva che la morte di Lazzaro non morirà, risusciterà, Gesù sapeva. Gesù era tranquillissimo. Dopo Lazzaro è morto. L'hanno fatto funerale di Lazzaro. Gesù è arrivato dopo 4 giorni. Lazzaro è già morto. Hanno fatto funerale. Tutto già finito. Gesù veniva, entrava in Betania, ha visto le 2 sorelle. Correva. Ha detto, Rabbi, il tuo amico è già morto. Leggimi 35. Giovanni 11, 35. Maria e Marta ha detto, Gesù Cristo, Emanuele, Lazzaro è già morto. Tu sei venuto in ritardo. Gesù ha pianto. C'è 2 motivi che Gesù ha pianto. Per la sofferenza della famiglia e per l'incredulità. C'è 2 cose già pianto. Ha visto la sofferenza della famiglia. Vai, 35. Gesù pianse. Basta. Gesù ha pianto. Il pianto di Gesù, quando legge l'altra tradizione, ha pianto per 2 motivi. Per l'incredulità e per la sofferenza della famiglia. Visto? Anche noi soffriamo per il nostro Dio ci ha lasciato. Abbiamo perso una delle famiglie, un dolore, una sofferenza, ma sappiamo una cosa, ci ha precipitato, è andato in luogo dove il Padre ha preparato per noi, per te e per me. Chi vincerà avrà la corona di vita. Insegnami a contare il mio giorno. Paolo diceva, la morte è un guadagno per me. Davide, il figlio è morto, non faceva la doccia. Dormiva per terra, non mangiava, pregava soltanto. Il giorno della morte del figlio, Davide si è alzato, è entrato nella doccia, ha tagliato la barba, si è profumato, ha messo i vestiti di festa, ha chiesto di mangiare. Il servo ha detto, re, ma quando il figlio è malato tu è preoccupato. Ma adesso è morto. Come tu fai quello? Ha detto che io andrò dove lui è. Io andrò. Come ha detto Paolo, io mi andrò. Davide ha ripetuto ancora nel vecchio. Io andrò dove c'è mio figlio. Lui non tornerà più. Carissimi, io e te morirò un giorno. Io e te morirò un giorno. Fatti la domanda, quando morirò dove sarò? Fatti la domanda, perché mi sono diventato cristiano? Per quale motivo? Sono diventato cristiano perché c'è una cosa che mi aspetta, un posto che Gesù ha preparato per me. Tutto passerà, le case, le macchine, le vestiti, tutto passerà. La parola del Signore non passerà mai. Dio è con noi, carissimi. La vita cristiana è un privilegio. La vita cristiana è una vita migliore. La vita cristiana è una vita che mi porterà fino al paradiso. C'è 2 cose che ti aspettano. O andare a sinistra o andare a destra. Per concludere,
nel libro di Deuteronomio, Dio diceva, ho messo davanti a te due cose. Ho messo davanti a te due cose, la vita e la morte, la benedizione e la maledizione. Cosa tu vuoi scegliere, carissimi miei? Davanti a te, davanti a me, c'è due vie. Quale via tu vuoi scegliere? Quale via tu vuoi scegliere, carissimi miei? Quale via tu vuoi scegliere, cari miei? Ho messo davanti a te due cose. Ho messo davanti a te due cose, la vita e la morte. Leggi in Deuteronomio 31, 19. Questo sarà l'ultimo verso per oggi. Deuteronomio 31, 19. Deuteronomio 31, 19. No, 30, 19. Prendo a testimoni contro di voi oggi il cielo e la terra. Ti ho proposto la vita e la morte, la benedizione e la maledizione. Scegli la vita, perché viva tu e la tua discendenza. Dio sta prendendo il testimone del cielo e la terra. Questo Dio sta parlando più di Israele. Ha detto che prenda avanti a voi il cielo e la terra come testimoni. Dio ha messo davanti a te, a me, caro, cara mia. Dio ha messo due cose, la vita e la morte, la benedizione e la maledizione. Dio lascia la libertà, carissimi. Dio lascia la libertà. Anche io come pastore lascio la libertà. Io non sono poliziotto. No, non sono poliziotto. Lascia la libertà. Uno può fare quello che lui vuole. Ma sappia che un giorno c'è un giudice che ti aspetta. Io, John, non può discutere l'Evangelo. Non può discutere l'Evangelo. A Bellinzona, io ho parlato già 5 anni fa. Ho fatto la testimonianza. Andavo a Stato di Bellinzona, ho visto una donna e un uomo. Mi ha fermato, buongiorno, testimone di Giova. Ciao, come va? Bene? Parla italiano? Sì. Capisci? No, sì, lo so leggere, va bene. Possiamo prendere 5 minuti, tranquillamente. Non sono in fretta. Hanno iniziato a parlarmi della Bibbia di Gesù. Ho detto, veramente, posso fare la domanda? Io ero senza Bibbia, perché quel tempo ho avuto solo il piccolo testamento, io giravo con quello nella giacca. Era nascosto, loro non vedeva. Allora ho detto a loro, ma c'è qualcuno che mi ha insegnato una volta che Gesù è Dio, figlio di Dio. Ma cosa dice voi? L'uomo ha detto, bravo amico. Mi ha salutato, ha detto, bravo amico. Fatemi una bella domanda. Visto, non essere ignorante, visto che tu sei sveglio, perché la chiesa evangelica sta portando la gente alla rovina. Io lo ascoltavo tranquillamente, perché devo avere la conoscenza. Ho detto, Gesù è un profeta normale. Ho detto a loro, aspetta un po', io ho anche la Bibbia qui. Ho tirato la giacca, perché era in inverno, ho tirato la giacca. Ho detto, no, ho la Bibbia qui, anche in italiano, ho visto in italiano. Leggiamo un po' Giovanni, cosa dice la Bibbia. Dopo mi guardavo un po', sono rimasto un po' scioccato. Gli ho detto, la Bibbia e la vostra è uguale. Questo non è lingua africana, è in italiano. Qui Gesù diceva, prima che Abramo fu, io ero. Mi può spiegare un po' questo? Cosa vuol dire, carissimo? Perché io non so tanto della Bibbia. C'è la donna mi guardava. Mi pare che tu sei John, abita a San Antonino. Ah sì, sono io John. Sì, sono io John. Ah, no, basta. Tu sei da Lugano, persona. Voi siete evangelici. Ciao, arrivederci. No, ma caro, ascoltate anche a me. Io vi ho ascoltato. Ascoltate da me. La Bibbia è in italiano, non in francese. È italiano. Leggete anche voi, così chi ha ragione. Oh, no, ciao, arrivederci, ciao. Sono andato perché io ho la conoscenza. Amen. Devo avere la conoscenza, carissimi. Ha messo davanti a voi la vita e la morte. C'è una cosa che aspetta Giorno a te. Mamma Ivette, io ti chiamo davanti, vogliamo pregare per te, come era quello giorno di Davide. Davide hanno fatto funerale. Davide si è entrato nella doccia, ha tagliato la barba, si è profumato, ha chiuso da mangiare. So che in Africa oggi la sarà la stessa cosa come sto facendo io. I pastori che sono di là pregherà per tutta la famiglia, pregherà per la moglie, per i figli e per tutta la famiglia che sarà presente là. Come si fa? Perché l'Evangelo non si fa più come faceva prima le nostre antichi, si faceva bagno con sapone, con la preghiera e con il sangue di Gesù. Vogliamo pregare per la nostra sorella, che Dio dà la forza, che Dio la fortifica, che siamo sempre con te
E nostro Dio, il nostro fratello maggiore, il nostro papà ci ha lasciato. Noi la seguiremo. Lui è andato a riposare perché è un uomo sento la testimonianza di buon cuore. È un uomo che temeva il Signore. Prima di morire era anche alla chiesa, era nella chiesa. So che è la sofferenza, ma lui ci ha precipitato. Noi che andremo a trovare un giorno. Chiameremo a Paesien, vogliamo pregare per lei, rappresenta tutta la famiglia, perché in Africa si prega per tutta la famiglia di là. A Ginevra c'è anche l'altra famiglia, sono raggruppati di là. Lei vorrei rimanere con noi e noi come famiglia vogliamo rimanere un po' dopo culto, qualche tempo di consolazione. Come dice la Bibbia in Romani capitolo 12, piangete a chi piangete e ridete a chi ridete. Questa è la sofferenza per la famiglia. Vogliamo fare la consolazione e condividere il dolore e cada nostra famiglia. Non soltanto a lei, a noi tutti. Voi siete seduti, alzate la mano, noi preghiamo per la nostra sorella e tutta la famiglia. Yesu ndeko nabu, Yesu ndeko nabu, yolinginga mingi, yokufela kinga iyo dalisi. Oh, nga nalingi ye, nga nalingi kolo Yesu Masia, Alleluia na, Alleluia na Yesu, nalingi kolo nanga. Preghiamo per la nostra sorella famiglia. Eterno nostro Dio, na ye kotika ndeko mama na ngai na maboko na yo. Na yebi ke nzambe na biso ezali souffrance kobungisa moko kati na famille. La Bible déclare Jésus aussi a pleuré. Toye ko consoler mama na biso. Toye ko partager douleur et souffrance et na libota na biso. Jésus le consolateur console. Oza la consolateur, nous avons consolateur à Marie Penamart. To pamboli maman, to boli sina makane do Christ. To chiki mowei, to chiki maman patika na bana na biso. Yo fortifié bango, yo pesa makasi, yo obate la bango. To chiki bango nyonso. To tiki pe funérailles ya kosama mkwali na boko na mokonzi yo zana bango ndingo na biso sala alpha omega nyonso lekana kimia nyonso likakati na nzena molimo santo to pamboli bandeko nyonso bisika na bisika basangani na tango mokonzi to tiki to kabi bango nyonso na boko na yo Yawe to pamboli yo Yawe to komisi yo Yawe to sanzoli yo pozali malamu tika yo komisa mama konzi zala consolateur, zala soutien, yo pesa makasi, ndambe tebake un jour biso pe tokotika mokili oyo. Toyeba na kotama na kobanga opi na kolanda yo. Na pamboli yo mokonzi. Chikoza lokumu, kema sanzoli. Totiki pe moto ko passer moment mokonzi. Yo zana biso, moment ya partage, moment ya consolation, moment ya partage. To kabinyon suna boko na yo. Dans le nom de Jésus. Merci. Amen. Amen. Nous sommes ensemble. Amen. Possiamo mettere in piedi. Santo tuo fianco, di che Dio è la mia vita. Ancora, Dio è la mia vita. Dio è con me. Alléluia. Dans son palais tout s'écrit. Dans son palais tout s'écrit. Alléluia! Il est vivant! Il est vivant! Qui? Où? Allô, Toveti Filolo! Yesu ajali yawa, Yesu ajali yawa, Yesu ajali yawa nabiso.
Yesu azali awa na biso. Toyemba ya sala. Alléluia. Ouais. Alléluia na Yesu. Alléluia. Alléluia. Alléluia na Yesu. Toyemba ya sala. Alléluia. Alléluia na Yesu. Alléluia, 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 yes, Yesu. Amen, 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 amen. Gloire. Gloire. Amen, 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 amen. Amen.